sensazione che ci sarà un altro colpo di scena per quanto riguarda la band dei Sapone Intimo, che tra l'altro ringrazio perché, guarda che bella, mi ha regalato la maglietta dove ci sono loro in emoticons, ma ovviamente c'è anche hanno fatto l'investimento, doppia stampa, avanti e dietro. Se la devi pagare, L'ho pagata, no, allora la pago. Quanto costa? 50 euro. 50 euro, bene, da domani giro il maglione, questa va bene. No, in effetti loro, questo qui è anche un po' un sostentamento, no, l'ho fatta vedere perché diventa anche un po' un sostentamento per loro, quando vanno a fare le serate loro comunque in qualche modo cercano di commercializzare i CD e le magliette, perché poi alla fine, insomma, molto spesso sono band, non lo dico perché sono bravi, però tante volte, insomma, si sa, sono tanti a spingere nei locali per voler andare a suonare, molte volte non c'è neanche un rimborso spese, un compenso, cioè al massimo si parla di una cena, allora dei due meglio quantificarla con la maglietta e con il CD, che va bene, che è sempre musica. Allora chiudiamo con quale pezzo? Un uomo in infradito. Ok, di cosa parla? Parla della condizione che raggiunge l'uomo quando è innamorato. In infradito. C'è il suo perché. C'è un suo perché, ok, non voglio saperlo, voglio ascoltare la canzone perché secondo me il bello è lì, no? Ok, allora attenzione, prima di come pensa te, i miei amici Sapone Intimo con un uomo in infradito. Un uomo innamorato scala le montagne in infradito. Un uomo innamorato scala le montagne in infradito. Un uomo innamorato annusa i fiori e va al mercato. Un uomo innamorato lascia il calcio e si reca in teatro. Un uomo innamorato è completamente rincoglionito. Ti amo. Ti amo. Un uomo innamorato uccide draghi a colpi di infradito. Un uomo innamorato regala stelle a cucinato. Un uomo innamorato dà via la moto e stende il bucato. Un uomo innamorato è completamente rincoglionito. Ti amo. Ti amo. Ti amo. Ti amo.
buttato il tamburello a tempo e rimbalzato, complimenti. Allora, beh, sono d'accordo su questa cosa, un uomo arriva in infradito a fare un sacco di cose, complimenti, vi ringrazierà anche Umberto Tozzi che gli fate da spot uno dei maggiori successi in merito a questa canzone. Loro sono i Sapone Intimo, vi faccio vedere anche il loro Facebook dove li potete trovare, soprattutto dove potete trovare tutte le loro date, come vedete sono già stampigliate, belle sul diario, e poi insomma hanno un sacco di cose da raccontare, fra poco usciranno anche con il loro nuovo CD. Ok, Cemo pensa a te e poi ritorniamo qua. Allora ci dobbiamo salutare qui, ringrazio e saluto, in bocca al lupo ai miei amici Sapone Intimo, eccoli qua, ci hanno regalato emozioni, colori, passioni. Molto bene, allora l'appuntamento è per questa sera alle 21:15 con Tony Sant'Agata, grande rientro in Emilia, lui ha fatto la storia poi in realtà di quella che è la musica folk del sud e pensate ha firmato un sacco di canzoni, ha firmato più di 670 pezzi e comunque possiamo dire che è uno di quelli che ha segnato di più le presenze a Sanremo, canzonissimo, quindi avremo un grande artista questa sera che ci racconterà anche una grande storia, quindi l'appuntamento è in diretta questa sera 21:15 allo show del mercoledì. Sigla, ci vediamo dopo.